Tanti auguri a Emanuele, voglio mangiare la torta di cera, te? Eccomi chiamo. Carmelo, ti piace la torta? Marco, stai mangiando un po'. Guarda Carmelo che si mangia Emanuele. Sì, ti vieni. Giova, mangiati un po' che torta per tutti, no? Eccomi chiamo. Mi piace la torta? Emanuele, auguri Emanuele. Marco, stai mangiando la torta. Andavano, Pasquale e Giovanna andavano, manco Marco. Solo Carmelo Emanuele. Eccomi chiamo. Emanuele. Emanuele. Emanuele.